Diamoci da fare! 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 Veicolo nemico distrutto! Diamoci da! Diamoci da fare! Diamoci da fare! Diamoci da fare! Diamoci da fare! Veicolo nemico distrutto! Veicolo nemico distrutto! Diamoci da fare! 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 Adéarsi da fare. Diamoci da fare! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.